Lutto nel cinema italiano è morto ieri sera a Roma l'attore, sceneggiatore e regista Lino Capolicchio. Aveva 78 anni, famoso il suo sodalizio con il regista Pupiavati. Capolicchio è stato tra i protagonisti della stagione dello sperimentalismo e della militanza del cinema italiano degli anni 70. È stato il protagonista del film premio Oscar di Vittorio De Sica, Il giardino dei Finzi Contini, con il quale vinse il David di Donatello.